Pippo è un soprannome che papà mi dà da quando sono nato, perché mi piacevano i cartoni animati di Topolino. E insomma, come tutti i genitori, tutti i nostri genitori, di noi ragazzi che siamo qui, immagino che vedere appunto un figlio o una figlia che comunque fa quello che gli piace, penso sia la soddisfazione più grande, perché fare quello che ci piace è la cosa più difficile a volte, è anche quella più rischiosa, perché quello, nel senso, c'è tanto in ballo quando si fa qualcosa in cui si crede. Però io sono felice di aver reso orgoglioso mio padre, gli mando tanto amore e gli auguro tante cose belle. Per quanto riguarda la musica italiana, le colonne portanti, diciamo, della mia vita sono state Vasco Rossi, Jovanotti, per la positività che mette in ogni canzone che scrive. E Bruno Nori, Sasso, Oggi, Daniele Silvestri, Lucio Dalla, Ivano Fossati, Tenco. Alla fine della tua canzone, la Simbonanga cambia storia e anche suono. Ce lo spieghi? Sì, l'idea nasce da me e Matteo Costanzo, letteralmente significa lui non si vede, ed è dedicata appunto, come diceva lei, a Nelson Mandela, è contro la guerra e per la lotta all'apartheid. Insomma, la nostra idea era quella di unire la cultura italiana con quella africana, dato che comunque ritengo e riteniamo che la cultura africana faccia parte della nostra comunità e che vada accolta e che bisogna stare uniti per abbattere tutti gli stereotipi e le paure che sono soltanto figlie dell'ignoranza. Perché noi siamo una generazione che deve cambiare, deve capire che se non siamo insieme non riusciremo mai a raggiungere, a superare i problemi e dobbiamo lasciare il mondo migliore rispetto a quello che ci è stato dato, altrimenti i nostri figli non avranno le libertà e la felicità che noi abbiamo avuto e che abbiamo avuto l'onore appunto di vivere. Grazie.